E' arrivato uno dall'Uruguay per battermi E' tornato Ha preso il volo prima classe Tre giorni per giocare contro di me Cino, raccontami tutto Allora, ti dico la verità Non posso vincere contro di me Però mi diverto, guarda Sudiamo però, eh Neanche il ritiro è così, bobo Neanche 15 giorni di ritiro In 15 giorni non sudavamo come siamo messi adesso Grande Cooper, dove sei?